C'è bisogno di acqua per far nascere la vita Aiutiamo il nostro amico padre Jerome Insieme possiamo costruire un pozzo d'acqua nella sua Tanzania Partecipa anche tu, martedì 7 dicembre, alla Pettolata della Solidarietà Il rione terra di Carovigno, dalle ore 18, rivive le sue tradizioni con degustazione di pettole fritte al momento, assaggi di vino locale e musiche popolari Non mancare, il nostro contributo aiuterà a dare speranza a tanti amici della Tanzania